Ciao cittacci! Oggi vorrei parlarvi della scala di Do maggiore. Che cos'è questa fantomatica scala di Do maggiore? È composta da una serie di note che sono le seguenti: Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si. Dopo essere arrivati al Si possiamo ricominciare da capo questa scala e quindi ricominciare dal Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do, Re fino all'infinito. Perché è composta da 7 note? Perché una scala maggiore si ottiene in base ad un rapporto di toni e semitoni. Che cos'è un tono, che cos'è un semitono? Mettiamola così, è una distanza tra una nota e l'altra. Per esempio, quinta corda, terzo tasto, questa nota qua è un Do. Un tono di distanza dal Do si ottiene spostando l'indice di 2 tasti. Questo è un Re. Perché ho detto che la distanza tra questa nota, che è un Do, e questa nota, che è un Re, è di un tono? Perché un tono sono 2 tasti sulla chitarra. Quindi 1, 2. Da qui a qui ci sono 2 tasti. Ve lo faccio rivedere. Do, un tasto sopra, 2 tasti sopra. Questo forma un tono di distanza tra la prima e la seconda nota. Il rapporto che applicheremo per ottenere le note della scala di Do maggiore è Do più un tono Re più un tono Mi più un semitono Fa più un tono Sol più un tono La più un tono Si più un semitono Do. Questa nota qua e questa nota qua sono 2 Do. Ok? Ad un'ottava diversa. Significa che da questa nota a questa nota c'è un'ottava di differenza. Perché? Primo Do, che è questo, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do. Quindi la distanza all'ottava nota rispetto al primo Do è un altro Do. Noi abbiamo capito che c'è una distanza di tono, tono, semitono, tono, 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 semitono. Questo è il rapporto che abbiamo tra le note di una scala maggiore. Ottenute queste note possiamo ricapitolare dicendo che tutte le note che abbiamo trovato sono naturali, quindi non hanno alterazioni. Che significa avere alterazioni? Che cosa sono le alterazioni? Che cosa sono le note che non sono naturali? Che vuol dire? Tra questo Do e questo Re, che cosa c'è in mezzo? Ovvero qui, sempre quinta corda. Quindi Do, nota sconosciuta, Re. Che cos'è questa nota sconosciuta? Questa nota sconosciuta può essere chiamata in 2 modi. O Do diesis, questo è un Do, questo è un Do diesis, che significa che il Do diesis è la nota subito dopo il Do e subito prima del Re. È quella che sta in mezzo tra il Do e il Re. Quindi può essere chiamata o Do diesis o Re bemolle. Come fare a ricordarselo? Bene, è semplice. Significa che il Do diesis, che è quarto tasto, quinta corda, è la nota subito successiva al Do. Quindi diesis praticamente ti fa aumentare la nota di mezzo tono. Quindi un Do normale è un Do naturale, che è questo qua. Se metto accanto a lui un diesis, automaticamente si alza di mezzo tono e diventa questa nota qua. Sentite, Do, Do, c'è questa distanza di semitono. Può essere anche chiamato Re bemolle proprio perché la nota che viene dopo, ovvero il Re, che sarebbe questa qua, che indico con il medio, è uguale alla nota che viene dopo ma con un bemolle accanto. Il bemolle depotenzia la nota stessa di mezzo tono. Quindi dire Do diesis o Re bemolle è la stessa cosa. Ok?
Do, Do diesis con Re bemolle, Re. Qui abbiamo Re diesis o Mi bemolle, perché Mi è la nota che verrebbe dopo. Se gli mettiamo accanto un bemolle dobbiamo decrescere di mezzo tono, andiamo a scoprire il Mi bemolle, che è uguale a Re diesis. Ok? Do, Do diesis o Re bemolle, Re diesis o Mi bemolle, Mi, Fa. Quindi qui vediamo una cosa strana, nel senso che tra il Mi, che è sul settimo tasto, quinta corda, e il Fa, ottavo tasto, quinta corda, non ci sono alterazioni, non ci sono note alterate, quindi non ci sono note con i diesis o i bemolli. Dopo il Fa c'è il Fa diesis o Sol bemolle, Sol, Sol diesis o La bemolle, La diesis o Si bemolle, Si, Do. Quindi la seconda differenza è che tra il Si e il Do non abbiamo note né bemolli né diesis. Ricapitoliamo. Prima cosa, le note di Do maggiore sono 7, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si. Queste 7 note sono intervallate tra di loro di semitoni e toni. Con quale rapporto? Tra la prima e la seconda nota, quindi tra il Do e il Re abbiamo un tono, tra il Re e il Mi abbiamo un tono, tra il Mi e il Fa abbiamo un semitono, tra il Fa e il Sol abbiamo un tono, tra il Sol e il La abbiamo un tono, tra il La e il Si abbiamo un tono, tra il Si e il Do, che è la nota successiva, quindi rincominciamo la scala, c'è un semitono. Ovviamente la scala può andare avanti fino a che lo strumento lo permette. Poi, seconda cosa da ricordarsi, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do. E poi posso continuare. Re, Mi, Fa, Sol, e sono arrivato in fondo. La terza cosa da ricordarsi è che tra le note della scala di Do maggiore ci sono delle note alterate, ok? Che non sono all'interno della scala di Do maggiore, ma esistono, ok? Quindi tra il Do e il Re c'è una nota al momento sconosciuta, questa nel quarto tasto, la possiamo chiamare o Do diesis, perché il diesis aumenta la nota stessa di mezzo tono, ok? Do, poi si mette un diesis accanto e diventa più alta di mezzo tono, oppure può essere chiamata Re bemolle, perché è uguale alla nota che viene dopo, ma con un bemolle accanto, che è quello che diminuisce di mezzo tono l'altezza della nota. Adesso vi dirò tutte le note che esistono, tutte le note possibili, ok? Do, Do diesis, Re, Re diesis, Mi, Fa, Fa diesis, Sol, Sol diesis, La, La diesis, Si, Do. Questa è la ripetizione, quindi nella scala maggiore abbiamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 note, perché poi questo è un Do e riparte la scala. Quindi le note di una scala, della scala maggiore di Do, sono 7, le note in generale sono 12. Se avete qualche domanda scrivetemelo nei commenti, e se non sono stato chiaro farò altri video per questa cosa qua, in base a questa cosa qua. Probabilmente le farò anche con il pianoforte, così capirete ancora meglio. Va bene? Ciao cittacci!